Adesso vediamo. Forza ragazzi, sono 500 metri. Guidano tutti. Dai ragazzi. Sarà interessante vedere il finale della gara del Dragon Ball. Ancora perfettamente in linea. Sì, è tremendo. È tremendo. Forza ragazzi! Ultimi 300 metri. Dai ragazzi, spingete di brutto. Guarda che aumentano. Guarda come aumentano. Devo allontanarmi, devo allontanarmi. Dai. Però loro sono molto più sincronizzati. Guarda gli altri. Sì. Dai. Bella, bellissima gara. No, però. Dai ragazzi. Che gara! Forza Tesina! Dai. Forza Tesina! Forza Tesina! Vai ragazzi! Forza Tesina! Dai! Vicino. Forza Tesina! Questi hanno fatto bene, guarda che fare la gara lo vedi cosa è il problema? Adesso uno alla volta. Grandi! Non l'hanno detto, perché stavano aspettando ancora. Eravamo un po' obblighi, no? Anche perché non hanno a questa certe cose non dovrei più fare. È stata bellissima. No, io ero stata splendida. Bravissimi, bellissimo. Il capitano!